TENERE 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 INVITARE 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 COSTUME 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 FORESTA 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 VOLO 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 PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE CAPITANO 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 RITARDO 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 PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE invitare costume costume foresta foresta volo volo posto sedere posto sedere capitano capitano ritardo ritardo allacciare allacciare torre lontano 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 partire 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 articolo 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 desiderio cancello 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 all'estero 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 aereo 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 tavola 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 limite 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 statua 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 lontano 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 partire partire articolo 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 desiderio desiderio cancello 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 all'estero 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 aereo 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 Insurre tavola su tavola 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 limite limite statua speziato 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 straniero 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 libertà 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 distanza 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 costruttore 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 deprimere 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 da nessuna parte da nessuna da nessuna parte da nessuna parte salvare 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 cintura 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 spezzatura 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 speziato spezzatura speculosa cans sslr spezzatura costruttore deprimere da nessuna parte salvare salvare cintura spezzatura riciclare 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 frase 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 bagno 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 prestare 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 capo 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 anziché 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 per cento per cento per cento per cento per cento spazzola piuttosto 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 Terra Riciclare Riciclare Frase Frase Bagno Bagno Prestare Prestare Capo Capo Anziché Anziché Percento Percento Spazzola Spazzola Piuttosto Piuttosto Terra Terra Orientale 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 Signore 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 Piacevole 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 Linea aerea, senso unico, senso unico, senso unico, senso unico, devuto, devuto, dovuto, dovuto, robinetto, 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 aspettarsi. Aspettarsi. Enorme. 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 Impressionante. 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 Orientale. Orientale. Signore. Signore. Piacevole. Piacevole. Linea aerea. Linea aerea. Senso unico. Senso unico. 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 Enorme. Impressionante. Impressionante. Costa. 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 Ne. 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 Erba. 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 Oceano. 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 Pecora. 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 Oceano. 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 Hotel Dio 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 Riutilizzo Riutilizzo Meravigliarsi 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 Costa Costa Nè Nè Erba Erba Oceano Oceano Pecora Pecora Calendario Calendario Hotel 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 Dio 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 Riutilizzo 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 Meravigliarsi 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 Colpa Colpa Amicizia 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 Regalo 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 Sforzo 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 Omestà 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 Tesoro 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 Guaio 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 Onesto Onesto Soffio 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 Battere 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 colpa colpa amicizia amicizia regalo regalo sforzo sforzo onestà onestà tesoro tesoro guaio onesto onesto soffio soffio battere battere anima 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 irritato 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 perdonare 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 cuore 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 incredibile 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 umano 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 la zona la zona la zona la zona desolato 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 risultato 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 anima anima irritato irritato perdonare perdonare cuore cuore importa importa incredibile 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 umano umano risultato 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 riempire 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 Silenzio. Valle. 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 Genere. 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 Linguaggio. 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 Pescolare. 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 Supporre. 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Perciò. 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 Riempire. Riempire. Silenzio. Silenzio. Valle. Valle. Perciò. Genere. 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 Supporre di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Perciò? Perciò? Vacanza. Vacanza. Organizzazione. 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 Male. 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 male totale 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 saltare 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 contare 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 vaso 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 impedire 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 regolare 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 specchio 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 treno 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 organizzazione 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 male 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 totale totale saltare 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 contare contare vaso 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 impedire impedire regolare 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 specchio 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 treno treno metà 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 Guerra Primestre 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 Fine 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 Trattare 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 Credere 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 Fantasma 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 Trucco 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 Raccogliere Raccogliere Celebrare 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 Metà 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 Guerra Guerra Trimestre Trimestre Fine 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 Trattare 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 Credere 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 Fantasma Fantasma Trattare Trucco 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 Raccogliere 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 Celebrare celebrare da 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 stile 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 tradizionale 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 crescita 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 pregare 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 occidentale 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 inizio inizio alluvione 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 Disastro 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 Terremoto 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 Da Da Stile Stile Tradizionale Tradizionale Crescita Crescita Pregare Pregare Occidentale Occidentale Inizio Inizio Alluvione Alluvione Disastro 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 Terremoto Terremoto Vento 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 Roccia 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 Ancora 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 Cenere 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 Distruggere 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 Erutare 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 Cena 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 Dentro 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 Seppellire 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 Trane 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 Vento Vento Roccia Roccia Ancora Ancora Distruggere Distruggere Erutare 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 Cena Cena Dentro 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 Seppellire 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 Trane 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 Batteria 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 Carità Completare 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 Futuro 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 Stanco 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 Guidare Senso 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 Velocità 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 Spingere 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 Completare Futuro Futuro Stanco Stanco Guidare Guidare Senso Senso Velocità Velocità Spingere Spingere Dai un'occhiata Costo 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 Ala Ala Aala. Aala. Sistema. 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 Pagare. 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 Secolo. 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 Atto. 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 Vero. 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 Mondo. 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 Mordere. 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 Arrendere. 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 Costo. Costo. Ala. Ala. Sistema. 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 Pagare. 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 Sistema. Secolo. secolo atto atto vero vero mondo mondo mordere mordere rendere rendere tra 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 antico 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 macchina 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 misurare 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 mistero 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 semplice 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 strumento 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 osso mattone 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 che strumento strumento Misurare. Mistero. Mistero. Semplice. Semplice. Tomba. Tomba. Strumento. Strumento. Prezioso. Prezioso. Mattone. Mattone. Imperatore. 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 Traffico. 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 Stampa. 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 Amico di penna. Amico di penna. Amico di penna. Amico di penna. Verso. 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 Esterno. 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 Esterno Aeroporto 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 Pavimentare Pavimentare Povimentare Povimentare Serio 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 Salutare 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 Imperatore Imperatore Traffico Traffico Stampa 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Esterno Esterno Aeroporto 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 Povimentare Povimentare Serio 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 Salutare Salutare Embesi Monte Aumentare Diversore Aumentare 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 costoso fallire cultura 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 simile simile solitario solitario rubare rubare pollo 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 perfeccionare perfeccionare rendersi conto rendersi conto rendersi conto aumentare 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 costoso costoso fallire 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 cultura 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 simile simile solitario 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 perfeccionare rendersi conto rendersi conto o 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 sebbene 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 allenatore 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 direzione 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 Operazione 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 Polo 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 Energia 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 Itinerario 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 Serie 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 O O Sebbene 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 Braccio Braccio Allenatore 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 Direzione Direzione Operazione Operazione Polo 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 Energia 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 Polo Itinerario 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 Serie Serie Perdere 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 Suggerire Biscotto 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 Allegro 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 Diamante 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Tamburo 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 Veramente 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 Riunione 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 perdere perdere suggerire suggerire biscotto biscotto allegro allegro diamante diamante anche se anche se scintillio scintillio tamburo tamburo veramente veramente riunione riunione separato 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 differenza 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 portatori di handicap istruttore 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 conquistare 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 tuffo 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 amati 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 brutto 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 separato differenza differenza portatori di handicap portatori di handicap istruttore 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 conquistare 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 tuffo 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 bambu amati Aumati Aumati Brutto Brutto Cavallo Cavallo Tecnologia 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 Lento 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 Intelligente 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 Largo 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 Telefono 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 Cervello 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 Corto Corto Scambio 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 Quasi Condurre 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 Tecnologia Tecnologia Lento Lento Intelligente Intelligente Largo Largo Telefono Telefono Cervello Cervello Corto Corto Scambio Scambio Quasi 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 Condurre Condurre Permettere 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 musicista eseguire rifiuto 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 cura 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 la libertà la libertà la libertà la libertà indipendenza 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 diventare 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 conduttore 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 Concorso. Permettere. Permettere. Musicista. Musicista. Eseguire. Eseguire. Rifiuto. Rifiuto. Cura. Cura. La libertà. La libertà. Indipendenza. Indipendenza. Diventare. Diventare. Conduttore. Conduttore. Concorso. Concorso. Associazione. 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 Voce. Voci. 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 Coro. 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 Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Folla. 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 Meno. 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 Avvocato. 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 Pesante. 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 Comunicazione. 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 Del desktop Del desktop Del desktop Del desktop Associazione Voce Voce Coro Coro Si vergogna Si vergogna Folla Folla Meno Meno Avvocato Avvocato Pesante Pesante Comunicazione Comunicazione Del desktop Del desktop Sito web Sito web Sito web Sito web Sito web Comico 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 Portatile Portatile Milione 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 Comunicazione Teatro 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 Comunicazione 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 dipingere ufficio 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 pochi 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 sito web sito web comico comico portatile portatile milione milione teatro teatro scomparire scomparire condanna frase condanna frase dipingere dipingere ufficio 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 pochi pochi cartolina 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 esperienza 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 sporco vista marrone mentre mentre movimento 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 finzione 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 grasso grasso esperienza esperienza sporco vista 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 marrone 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 busta scegliere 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 rivista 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 ciclo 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 biblioteca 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 salire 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 causa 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 nube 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 commercial attuali Meridionale. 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 Busta. Busta. Scegliere. Scegliere. Rivista. Rivista. Ciclo. Ciclo. Biblioteca. Biblioteca. Salire. Salire. Causa. Causa. Nube. Nube. Attuale. Attuale. Meridionale. Meridionale. Discorso. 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 Unulato. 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 Ululato. Viale. Viale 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 Nazionale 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 Oggetto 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 Classico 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 Pacifico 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 Appuntamento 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 Sciocchezze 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 Speciale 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 Discorso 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 Unulato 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 Viale Viale Natale Nazionale Stiamo Nazionale Nazionale Oggetto Oggetto Classico Classico Pacifico Pacifico Appuntamento Appuntamento Sciocchezze Speciale Speciale Media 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 Temperatura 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 inquinare rapporto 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 ghiaccio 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 fusione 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 rapido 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 pioggia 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 rim per sotto bruciare media temperatura inquinare rapporto rapporto ghiaccio fusione rapido rapido pioggia pioggia sotto sotto bruciare bruciare clima clima effetto effetto livello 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 produrre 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 basso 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 difficile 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 lungo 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 portafoglio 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 sciopero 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 decidere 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 clima clima effetto effetto livello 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 produrre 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 basso basso difficile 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 lungo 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 portafoglio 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 sciopero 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 corso decidere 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 corso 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 barca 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 mare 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 addormentato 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 Su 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Lavello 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 Argento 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 Bicchiere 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 Fonte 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 Corso Corso Barca Barca Mare Mare Addormentato Addormentato Su Su Di legno Di legno Lavello Lavello Argento Argento Bicchiere Bicchiere Fonte Fonte Fata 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 Racconto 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 Fortuna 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 Riga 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 Gelosia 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 Nord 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 Grigio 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 Contanti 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 Fata Fata Racconto Racconto Proprietario Proprietario Fortuna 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 Remo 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 Riga Riga Gelosia Gelosia Nord Nord Grigio Grigio Contanti Catena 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 Incidente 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 Ritorno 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 Truffare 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 Tribunale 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 Mente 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 Ritorno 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 Sperimentare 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 Catena Catena Incidente Incidente Ritorno Ritorno Truffare Truffare Tribunale Mente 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 Scoprire Scoprire Spiegare Spiegare Scientifico Sperimentare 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 Scopo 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 Do Scopo Da qualche parte Scopo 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 Cigno Cigno Bagnato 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 Ladro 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 Giudice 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 Pietà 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 Infornare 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 Fresco Continua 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 Scopo Scopo Da qualche parte Da qualche parte Cigno Cigno Bagnato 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 pietà infornare fresco fresco continua continua improvviso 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 respirare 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 consigliare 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 saggio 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 moneta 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 compagna compagna di classe compagna di classe compagna di classe cangu canguro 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 già capitale capitale tetto improvviso respirare consigliare consigliare saggio saggio moneta moneta compagna di classe compagna di classe canguro canguro già già capitale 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 tetto tetto avido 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 titolo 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 mai bar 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 sciare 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 corridoio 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 forno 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 la calma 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 avido avido titolo titolo mai mai bar sciare sciare corridoio corridoio membro forno forno saggezza saggezza calma calma nervoso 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 parete luminosa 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 sembrare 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 Trigione Vuota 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 Attraversare Fatto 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 Apprezzare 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 Hanedra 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 Nervoso Nervoso Parete Parete Luminosa Luminosa Sembrare Sembrare Prigione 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 Vuota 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 Attraversare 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 Fatto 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 Apprezzare Apprezzare Hanedra Anedra Hanedra Pistola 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 bandiera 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 generale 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 opinione opinione velocemente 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 Certamente. Certamente. Schiudere. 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 Sindaco. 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 Campana. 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 Cirlatano. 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 Pistola. Pistola. Bandiera. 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 Generale. Generale. Opinione. Opinione. Velocemente. Velocemente. Certamente. Certamente. Schiudere. Schiudere. Sindaco. Sindaco. Campana. Campana. Ciarlatano. Ciarlatano. Rovinare. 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 Vincere. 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 Inoltre. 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 Tenda. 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 Calcio. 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 Menzogna. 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 Anatroccolo. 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 Casco. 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 Proteggere. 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 Sfondo. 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 sfondo rovinare rovinare vincere vincere inoltre tenda tenda calcio calcio menzogna menzogna anatroccolo anatroccolo casco casco proteggere proteggere sfondo sfondo s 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